Un buccato pulito privo di macchie e daloni è un po' il sogno di tutti. A nessuno piace indossare capi ingialliti o biancheria scolorita, ecco perché siamo costantemente alla ricerca di sbiancanti per il buccato che ci aiutino ad ottenere dei buoni risultati senza fare troppa fatica Esistono dei prodotti naturali? Certo che sì. Oggi vi parliamo dei 5 migliori sbiancanti per il buccato naturali Quali sono i migliori sbiancanti per il buccato naturali? Sbianca i vestiti ed eliminare le macchie gialle causate da sudore e deodoranti Bicarbonato di sodio. 3 cucchiai di bicarbonato di sodio sciolti in 2 litri di acqua, renderanno i tuoi capi come nuovi Aceto di mele. L'aceto è l'ideale per rimuovere le macchie ed eliminare gli odori È l'alternativa naturale alla candeggina, punto per ossido di idrogeno e ammoniaca. Questa è una miscela molto potente da evitare con i capi delicati Utilizzatela solo sui tessuti più resistenti, punto latte. È l'ingrediente perfetto per eliminare le macchie di muffa Utilizzatela solo sui tessuti più resistenti, punto latte. È l'ingrediente perfetto. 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 È l'ingred